la prima domanda che immagino incuriosisca il nostro pubblico è la relazione che esiste tra l'opera di Bernardo Bertin e il fuoco, che è il centro del suo lavoro. Prego. Oui, j'ai compris. Oui, oui, j'ai commencé à peindre monochrome rouge, avec violence, une sorte de combat sur la toile. J'étalais la couleur avec la cuillère, la louche, les dents de la fourchette, la paume de la main. Je me battais littéralement avec la couleur monochrome, la couleur rouge. Et à force de faire du rouge et à force de vouloir l'animer, j'ai commencé à jeter des clous sur la surface de la toile et bien sûr à les enduire complètement de rouge. Et bien sûr, l'idée m'est venue, puisque j'avais lancé des clous sur la toile, de redresser ces clous, donc de changer de support, d'abandonner la toile, de changer de support, de prendre du bois et de planter les clous, parce qu'un clou, logiquement, c'est fait pour être planté. En même temps, j'avais, en plantant les clous sur le support de bois et en les peignant en rouge, j'avais une modulation continuelle, une vibration continuelle de la surface rouge, grâce à cette plantation, parce que je jouais avec les différentes grosseurs de clous, avec les niveaux de plantation. Je créais un jeu avec les clous. Alors, fermiamoci così traduciamo a blocchi, direi. Allora il maestro dice che quando ha iniziato a fare i suoi monocromi rossi, no? E stendendo in maniera anche abbastanza violenta il colore rosso sulle tele, però non riusciva ad ottenere quelle vibrazioni nel colore rosso, no? Che avrebbe voluto, pur utilizzando forchette, dei cucchiai, delle spatole, addirittura tante volte anche il palmo della mano per stendere questo colore in maniera non certo molto uniforme. Gli venne un'idea, quella che piantando dei chiodi su delle superfici di legno, questi, no, e tingendoli di rosso, questi avrebbero potuto creare, no, delle grandi vibrazioni nel colore rosso, perché la luce stessa avrebbe creato, secondo da dove veniva, secondo l'intensità e l'orientamento, no, sia luce diurna che luce artificiale della sera, avrebbe creato delle differenze, delle notevoli variazioni nel colore rosso a causa delle ombre che si creavano, no, in questa superficie ricoperta da chiodi rossi. Ecco perché passò dal monocromo steso in varie maniere, come dicevo prima, ai tableau clou, che sono le sue opere di tavola di legno, dalla quale vengono piantati dei chiodi colorati proprio con il concetto di dare al rosso, che è il suo colore, no, delle variazioni cromatiche diverse. E qui il fuoco ancora non c'è. Non c'era ancora il fuoco. Et de plus, en utilisant les clous, j'avais une structure mesurable, c'est-à-dire que je pouvais jouer sur les longueurs de clous. Je pouvais utiliser des clous effleurant à peine le bois, dépassant à peine du bois, ou utiliser des clous très grands. Je pouvais jouer comme ça avec les clous et créer des vibrations de plus en plus évidentes, de plus en plus... Et c'était très, très violent, surtout au départ. Après, peu à peu, je me suis discipliné, je me suis plus organisé dans une facture plus géométrique, de plus en plus sérielle, de plus en plus contrôlée. Mais au début, c'était un vrai combat aussi avec les tableaux clous. C'était violent. Illuminaci. Dice che poi successivamente, no, capì che utilizzando chiodi di dimensioni diverse avrebbe creato anche tonalità del rosso in maniera diversa, perché l'ombra avrebbe potuto essere più estesa, meno estesa, no? E diversa secondo anche la dimensione del chiodo stesso. E così creò tableau clou con chiodi grandi, piccoli, alcuni rarissimi con dei chiodi, non so se il termine è giusto, a cavallotto. Sì, credo di capire. Mettendo i chiodi in ordine sparso, diciamo, o rigorosamente, no, ecco, distanziati tra di loro in modo geometrico. Ok. Il fuoco quando arriva? Le feu.
quando arriva? Le feu, c'est très simple. À force de planter des clous, à force de faire du rouge, ça me fait penser au feu, le rouge. Ça me fait penser au sang. Ça me fait penser à des éléments extrêmement, on pourrait dire presque africains, quoi. Ça fait penser à des choses de culture très ancienne, quoi. En Afrique, on enduit le corps des morts de peinture rouge, par exemple pour les relier à la vie. Credo di aver capito, anche se il mio francese è terribile, traducilo tu però per sicurezza. Diceva che lui utilizzava, no? Prima di arrivare, dico, Sì, il fuoco, no? Si rese conto che nelle culture antiche tradizionali, esatto. soprattutto africane, no? Sì. Ecco, il rosso ed il fuoco, no? Erano degli elementi che andavano, esatto. diciamo, di pari passo, soprattutto anche in quelle che potevano essere delle cerimonie funebri, no? O anche cerimonie molto importanti, no? Di queste popolazioni, dove venivano utilizzati, addirittura in certi casi si dipingevano il corpo di rosso, Sì, no? Ecco, sì. e utilizzavano il fuoco, no? Certo. Per dare più significato a queste loro azioni, o addirittura, no? Quando c'erano queste, come dire, cerimonie funebri, ecco, no? Dove venivano prima di utilizzare, non lo so io, le cosiddette pire Sì, per bruciare i per corpi, per bruciare certo. i corpi, no? Li vestivano proprio di rosso perché Sì. c'era un richiamo, e c'è sempre stato in queste antiche culture, no? Un richiamo notevole al colore rosso che ha grandi significati. Quindi il richiamo è cromatico, rosso uguale fuoco. Oui, oui, enfin, c'est surtout, le problème se passe surtout au niveau des clous. Le clou, donc, je l'ai planté parce qu'un clou, c'est fait pour être planté. Et ça m'a donné l'idée d'utiliser le clou de bois, qui est l'allumette. Pour moi, c'est un clou de bois. Et l'allumette, elle est faite pour être allumée. Alors, les choses se sont passées comme ça. Un jour, j'avais fait un tableau clou dont l'agencement des clous sur la superficie du support en bois ne me plaisait pas. C'est devenu tout à fait un hasard, une anecdote. J'ai enlevé les clous, je les ai enlevés à la tenaille, à la pince, et j'ai remplacé les clous par des allumettes. Ah, je me suis dit, tiens, et puis le réflexe est venu tout à fait au niveau d'un réflexe. J'ai pris un briquet et j'ai allumé une allumette. Et je me suis aperçu que cette allumette communiquait sa flamme à l'allumette du dessus, et ainsi de suite. J'avais fait un tableau-feu. Alors, bon, bien sûr, le bois, ça brûle. Le tableau-feu ne pouvait pas durer très longtemps. Alors, j'ai recouvert au départ le bois d'aluminium. J'ai fait des trous dans l'aluminium et dans le bois. Et j'ai planté mes allumettes. J'ai fait mon tableau-feu comme ça. Puis, peu à peu, j'ai supprimé complètement le bois et j'ai fait des trous dans de l'aluminium. Et dans cet aluminium, dans les trous, j'ai planté mes allumettes. Vai Giancarlo. Allora, il maestro dice che a un certo punto, dopo aver realizzato i tableau cru, gli viene l'idea, no, di utilizzare, anziché i chiodi di ferro, dei chiodi di legno, che per lui giustamente sono i fiammiferi, e incominciò a mettere sulla superficie, no, che aveva tinto, dico, di rosso, Sì. ecco, i fiammiferi in maniera così sparsa, no? Non irregolare, no? Poi gli venne l'idea di provare a bruciarli, li bruciò e ovviamente per contatto, no? Bruciarono tutti, Certo. ecco, no? Facendo restare col residuo la tavola rossa con tutti i tutte le piccoli combustioni. pezzi carbonizzati di fiammiferi. Gli venne anche l'idea allora di fare una cosa diversa che assomigliasse ancora più al tableau clou, no? Utilizzando sempre i fiammiferi. Allora prese delle superfici metalliche, gli fece migliaia di buchi tutti simmetrici, no? Ed infilò in ogni buco un fiammifero, no? Successivamente poi bruciò questi fiammiferi, no? E sempre per contatto, partendo da uno, nel giro di pochissimo tempo si bruciavano tutti, e quell'azione ricreava anche quel rosso, no? Ecco, che in quel momento, ecco, c'era si riproduceva in un certo senso un tableau clou che invece dei chiodi aveva i fiammiferi. Ecco, poi ovviamente rimaneva il residuo dell'azione, no? Che come si accennava per il maestro, pur non avendo ovviamente il fiammifero bruciato il colore rosso, però contiene tutto il suo lavoro, Certo, ecco, e contiene, certamente. cioè, ecco, tutto lo spirito, ecco, della sua azione, no? Che era quella del rosso del fuoco.